Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Ricky! Ma lei è fuori di melone! Ma non può fare una cosa del genere! Ma come il primo giala giala di una mia vita! Ma certo che gliela saluto, ma se me lo diceva l'avrei chiamata nelle prime ore della serata e l'avrei fatta salire. Ma lei è matto! Ma lei è matto! Puoi iniziare uno con sberle in faccia a destra e a sinistra! Mi scusi! Mi scusi! Mi cogli impreparato! Mi cogli impreparato! Ora io non... Bella su e sono quattro, fai la dub, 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 fai la dub. Ma che cosa cazzo sta vedendo? Nooo! Mezz'ora per il cogli ducocchio! Nooo! Nooo! Che è? Mi pusherò! Ma lei non è normale! Che posso dire? Parca di azz! Di tua madre quella puttana! Le scappuchi dal culo! Figlia di puttana! Sta pompina era fottuta! Devo rispondere ai festazzo! Andrew! Here comes the money! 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 Gialla! Gialla! Cine! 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 Nooo! Non l'ho visto! Sopra! Chiuda! Ma cazzo! Come cazzo è possibile? Ho compato! Ha! Ho avuto! Si raviato! Se è bianco? Se è bianco! Ho avuto! Ho avuto! Ho avuto! Nooo! Il trattacione! Il trattacione! No! Non mi serviva che lo uccidiamo, se vi è che non morisse! Peccato Senza neanche troppe troppe kill Però hanno fatto veramente Oh bello questo 24-23 Nice Va a prendere due tag importanti Proprio il carciofone Ma tra l'altro non so se lei lo sa Ma noi stiamo guardando Stiamo guardando anche un team Che ha uno nel team Che si chiama Xuderone Lo seguiamo Oh predaggio col culo per terra In questo momento Vediamo se ci entra dentro Arkes Contro il Benjo C'è uno che la guarda Allora io le dico che questo Non è un buon cespuglio Xuder è lei che mi guarda Ma come fa ogni volta No lei lo fa apposta No giuro F che non mi viene in me Mi leva il ping per favore C'è uno che la guarda Noi ci stiamo preoccupando Del perché Xuder non riesce a starmi vicino Noi ci preoccupiamo Del perché Xuder non riesca a starmi vicino Mentre gioco Salve Come si dice Ma E qui è vero No no aspetta aspetta E qua è giusta in realtà la cosa E qua è nooo Prende un po' di energia Vai Eh invece io Lo uso tanto Instagram Parca troia No però così Ante se avete una con Here we go Money talk Questa sarebbe l'espressione Questo è l'oggetto per dire Oppure Faccia lei Ieri mi ha detto Ieri mi ha detto Ieri mentre era lì chiave Ho bisogno di una fuoco Ehi tu Chi io? Ma si proprio tu Hai un abbonamento Amazon Prime Eeeh Cazzo si l'ho fatto proprio ieri Ce l'ho ce l'ho Ma allora lo sai che ti puoi abbonare Gratuitamente al tuo canale Twitch preferito Eeeh davvero? E come faccio? Ma è facilissimo Ti basta digitare in chat Punto esclamativo prime Wow E che vantaggi ho? Ma hai dei vantaggi bellissimi Non vedi la pubblicità Non hai la chat lenta Utilizzi le emot personalizzate E partecipi alla subday Ma cosa aspetti? Digita subito in chat Punto esclamativo prime E abbonati gratis oggi D'accordo lo faccio subito Mi hai convinto Figa Faccio il ballettino sexy con la focaccina Che lo scusa Che lo scusa Sono per lei Kashimi Grazie Nove trio Nove trio Ce ne sono veramente un sacco Money type Here comes the money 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 Gialla gialla yo Gialla gialla Cin cin bling bling So che gialla Sick from the money And the fucking son gialla Cin cin bling bling Can't stop it E chic e gialla gialla Can I save so stuck it Rikki 10 mila patatine Rikki ma sta sotto lì Ma lei non può Ma lei non può farlo Lei non può farlo Comincio ad avere una certa età Rikki Comincio ad avere i primi Mi fa saltare il cuore Oi mamma Sai perché Me batte il cora son Rikki ha fatto il pazzo Rikki ha fatto il pazzo Oi mamma E innamorato son Con le money And the fucking son gialla Cin cin bling bling Can't stop it E chic e gialla gialla Che non sei fra un stragette 10 mila patatine Kashimi sottolinea Tu rashi Con la camicia elegante E' obbligato a farci un altro balletto meglio Se con la focaccina Kashimi Che ride a crepa pelle Facina Che ride a crepa pelle Facina Che ride a crepa pelle Cuore rosso banale Ma lei è matto Ma lei è matto E i 23 mila l'ultima kill Porco porco il cazzo Piero ha fatto il pazzo Ed è tornato Il Pierpazzone Ma che cazzo Porco porco il cazzo Piero ha fatto il pazzo Ma che cazzo fa Piercazzo fa A prestarsi bene Vi ricordo che già hanno vinto soldi Comunque il duecentello Se lo sono intascato Quindi Dai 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 Non lo so perché si cita con la mitraglia guys Non lo so Ma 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 che capo Un momento Un momento Un momento Un momento Un momento Che no io non Cos'è che sta succedendo Perché la fama mi sta urlando la banana del sire Io Amo Ma scusa Se tu è Continua a fare così E cosa devo fare Mi pesto i coglioni Ma è così Che cazzo Non posso urlare Mi saluti la pan Ti saluto a Claudia Buongiorno Buongiorno Ieri mi ha risposto No Non mi ha risposto Ti ha risposto ieri Mi ha messo in piacere al messaggio Mi ha messo in piacere al messaggio No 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 Abbiamo perso Aveva 6 HP Aveva 6 HP No mi sa che ha fatto 4 Ok